Quarta corsa, cavalli di 4 anni sulla distanza del miglio, sono 9 dietro le ali dell'autostart, questo lo schieramento, uno Diamond Wise L, due Desert Queen, Tal, tre Drive Jet, quattro Didi Black, cinque Dana, sei Demetra JVS, seconda linea, sette Donuts, otto Diva Spritz, nove Dorothy Moon. Favori per Drive Jet, numero tre Andrea Farolfi in Salchi. Macchina che stacca con la velocità iniziale di Demetra JVS, che in breve si porta a condurre, veloci anche Drive Jet e Dana che però subiscono la partenza interna di Diamond Wise, poi insiste a largo Drive Jet, avvicina Demetra e l'impegna dopo 300 metri per avvantaggiarsi e passare in testa in meno di 400, quindi Drive Jet in vantaggio, Demetra in seconda posizione, intanto 29,9 la spesa per Drive Jet, per corsie esterne cerca di farsi luce anche Dana, terza posizione in corda per Diamond Wise L, mentre per corsie esterne ha preso posizione anche Didi Black. 45,4 il passaggio ai 600, andatura sul piede dell'uno, 15,5, in corsie esterne c'è anche Donuts, chiude il gruppo Diva Spritz. Numero 5 Dana, squalificato. Squalifichi intanto per Dana e gli 800 in un minuto e sei decimi con Drive Jet che continua a comandare la gara nei confronti di Demetra JVS, Desert Queen L, all'esterno Diamond Wise L, il chilometro se ne è andato in uno 16,5, sempre Diamond Wise al sediolo di Drive Jet, più indietro l'errore anche di Didi Black. Numero 4 Didi Black, squalificato. A 400 dalla conclusione, sempre condotti da Drive Jet che all'esterno Diamond Wise L, la corda Demetra JVS, poi tenta di avanzare anche Desert Queen mentre sbaglia nell'elettrovie Diva Spritz, completamento della piegata con Drive Jet che è in netta difficoltà. Passa Diamond Wise L, Diamond Wise nel finale, viene a concludere, netto vincitore con al secondo il numero 9 di Dorothy Moon che precede Desert Queen Tal, 1,15,8, reguale conclusivo, 34 a chiudere, la vittoria per Diamond Wise L e il raddoppio per Marco Stefani per conto di D'Agostino e della signora Carlotta D'Agostino. Andiamo a rivedere le fasi finali con Diamond Wise L che passa sul calo repentino di Drive Jet mentre per il secondo la spunta infine Dorothy Moon che regola Desert Queen. Grazie a tutti.